brava seduta che brava si bocconcino vedi la sua faccia aspetta vieni brava ecco colonna guarda com'è bellina mette la testa com'è bella aggiustale un po' il fiocco se ci riesci capito che dico allargarlo non ci riesco perché è stretto poco poco almeno bello questo fiocco giallo va benissimo ecco qua sei bellissima si è ne accorta adesso le dà fastidio perché vedete sto cosa uno due e sei pronta aspetta ma sei pronta tre l'ha trovata la trova la trova dove sta com'è possibile che non c'è più brava brava l'ha presa che fa non te la porta più vieni sta un po' stancando sta correndo avanti lì ah la pipì brava piccola piccola tra virgolette vieni piccola ti sta stancando grazie a tutti grazie a tutti